Daddy, c'è la mia spaghetti? No, oh, yes, yes, good, very good i tuoi spaghetti! Con le ciliegine, il miele, lo zucchero... Mh, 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 c'è sugar, eh, tanto zucchero, cioccolato... No, not chocolate! No? Ah, mh, c'è melo! Hai capito, pure le caramelle ce so? Quanto so' buoni, bie! Sembra di mangiare un dolce! Con lo zucchero so' proprio buoni! Noi, gli spaghetti li fanno ancora col sugo di pomodoro e parmigiano! Beh, pensa che stronzi! Beh! Daddy, you're very kind! Ma ho capito, non ti piacciono i miei spaghetti! Te le sei accorta, eh? I'm very sorry, Mary! Scusami tanto, eh! Grazie! Io ci ho provato, ma non mi hanno giù i spaghetti dolci, mi fanno impressione! Corella, ci è rimasta male! Eh, lo so, ma mi venivano a vomitare?